Ci troviamo all'interno del tema Raccontiamo la salute con le A e anche nell'ambito del programma congiunto con gli insegnanti. Ma prima di arrivare a come proseguire con il programma Raccontiamo la salute con le A, volevo dire come si è giunti a questo tipo di programmazione. Già nel 2006, nell'ambito delle strategie della Commissione europea, si è cominciato a parlare della salute in tutte le politiche, cioè avviare un percorso decisionale dove tutti i decisori, non soltanto quelli che si occupano di salute, ma anche coloro che si occupano di ambiente, coloro che si occupano di educazione, mettono al centro la salute della popolazione, oltre che dell'individuo. Questo per far sì che tutte le decisioni mirino ad un solo obiettivo, quello di rendere più facili le scelte salutari e fare in modo che tutto il contesto che è intorno alla persona sia costruito perché possa il soggetto avere dei comportamenti corretti e quindi aumentare il proprio livello di sicurezza e il proprio livello di salute. Nel 2007 il Ministero della Salute, insieme all'OMS e alla Commissione europea, ha siglato un documento che appunto si chiama Guadagnare Salute. Da allora, attraverso il contributo delle regioni, ha chiesto a tutte le regioni di inserirlo nell'ambito delle proprie azioni programmatorie. Il Piano Nazionale della Prevenzione 2014-2019, così come ultimamente prorogato, ha inserito all'interno questo tipo di attività. Noi come Regione Veneto, quindi come area sanità e sociale, nello specifico come direzione della prevenzione, abbiamo cercato di attuarlo innanzitutto a livello regionale, scegliendo dei partner che sono l'agricoltura, l'ambiente, l'ARPAV, l'arte e tutti gli altri partner che come direzioni operano all'interno della regione per portare avanti questo tipo di programmazione. Ma partner privilegiato risulta essere la scuola, perché è proprio nell'ambito della scuola che noi creiamo le basi per costruire dei cittadini che siano consapevoli della propria salute e che possono poi, attraverso i bambini e le capacità dei bambini di portare a casa i messaggi, rendere effettivamente fattibili quelle che sono le nostre linee di programmazione. Nell'ambito di Raccontiamo la salute con le A abbiamo iniziato nel 2015-2016 con 3 A, che erano ambiente, agricoltura e alimentazione. L'anno successivo abbiamo aggiunto l'attività motoria e lo scorso anno abbiamo aggiunto l'arte. Questo ha fatto sì che, oltre ad inserire nuovi ambiti di approfondimento e di possibile espressione per i bambini, per gli insegnanti insieme ai bambini, abbiamo via via coinvolto le direzioni che si occupavano di questi ambiti. Adesso dobbiamo fare un passo in avanti. Il passo in avanti è quello di far sì che questo tipo di programmazione, questo tipo di lavoro che gli insegnanti fanno con i bambini diventi patrimonio della scuola e quindi grazie alla disponibilità e alla competenza di un gruppo di insegnanti vogliamo che questo diventi un seme che si diffonde nella competenza degli insegnanti stessi e che passi appunto sia inserito, passi nelle loro mani e sia inserita all'interno dei curriculum scolastici. È un lavoro che quindi abbiamo già avviato, è un lavoro che deve essere portato avanti insieme. Noi come sanità saremo disponibili per fare da registi, da sostegno, ma vogliamo che la scuola con le proprie competenze, con le proprie abilità, con le proprie modalità lo faccia proprio e ci aiuta a portarlo avanti perché diventi un programma che riguarda e che parte dai bambini ma che si estenda a tutta la popolazione nelle varie fasce di età.